Hello everyone. Ciao a tutti Bonjour tout le monde, Welcome. e benvenuti. bienvenue. So you got me all right. Oramai mi conoscete? Désormais, vous vous connaissez. Actually, what I meant is you got me, you catched me. In effetti quello che intendevo è che oramai mi avete preso. Ce que je voulais dire, c'est que désormais, vous m'avez pris. Je suis ici. Sorry. I need to tune in a bit with all these languages. So now I live there in this yacht. Adesso abito in quella yurta. Maintenant, j'habite dans cette yurte là-bas. And two years ago, 2 anni fa, Il y a 2 ans, I said, I would like to bring people here. mi sono detto, mi piacerebbe portare qui le persone, je me suis dit, je voudrais amener des gens ici. Because this place is beautiful. perché questo luogo è bellissimo. Parce que ce lieu est magnifique. And I have experience of other places. Ho avuto esperienza di altri luoghi Et j'ai l'expérience d'autres endroits. Beautiful also, but in another way. anch'essi belli ma in un modo diverso. Des lieux beaux, mais dans une façon différente. So I needed to call. Quindi avevo bisogno di chiamare. Donc j'avais besoin d'appeler. And now here you are. Ed eccovi qui. Et voilà, vous êtes là. But not only you, like here physical people, but also E non solo voi che siete qui fisicamente, ma anche Et pas seulement vous qui êtes là physiquement, mais aussi. I don't know how it happened, non so come questo è accaduto, Je ne sais pas comment ça est arrivé, but we have attention. ma abbiamo attenzione. mais nous avons attention. The world is having our attention. Il mondo ha la nostra attenzione. Le monde a notre attention. First time I felt this attention, È la prima volta in cui ho sentito questa attenzione, Et la première fois dans laquelle j'ai senti cette attention, was 1 year and a half ago. è stato 1 anno e mezzo fa. c'était il y a 1 an et demi. I was having a 21-day process group here. I was guiding, Stavo guidando qui, in questo luogo, un processo di 21 giorni. J'ai guidé un processus ici de 21 jours. and we were maybe towards the end of the process. Eravamo quasi alla fine del processo. On était presque à la fin du processus. Don't remember the day. It was let's say day 18. Forse era il giorno 18. Peut-être c'était le 18e jour. And it was my first group I was accompanying. Ed era il primo gruppo che accompagnavo. Et c'était le premier groupe que j'accompagnais. I'll explain how all this happened, this group, because it's pretty amusing. E vorrei raccontare come è accaduto questo gruppo perché è stato abbastanza divertente. Et je voudrais raconter comment s'est passé ce premier groupe parce que c'est assez amusant. Well, on day 18 I had a call from National Italian TV. Ora, il giorno 18 sono stato chiamato dalla TV italiana nazionale Et donc le 18e jour,
j'étais appelée par la télévision nationale. So it was Canale 5, Canale 5, C'était le Canale 5. and they wanted a Brazilian on stage. e volevano avere sul palco un respiriano. Et ils voulaient avoir sur le stage un respirien. I said to myself, wow, I'm holding a group, and this is an interruption. This is a kind of, I felt like something was grabbing me, and no, I'm holding a group. This can't happen. E mi sono detto, beh, questa è un'interruzione, adesso sto guidando un gruppo, sto accompagnando un gruppo e questo è qualcosa che mi interrompe, mi porta via da qui. Et donc je me suis dit, je suis en train de conduire un groupe et ça c'est quelque chose qui va interrompre le processus. So I said to myself, I'm going to ask the group. We were like 12, not much. E così mi sono chiesto al gruppo, erano 18 persone, Et donc di 12 scusate, je demandais au groupe, on était 12 personnes. Is somebody from that group here? e qualcuno che era col gruppo si trova qui adesso. Et quelqu'un qui était dans les... Question. Ah, è una domanda. 2 anni fa. No. Yeah, sorry. C'était une question? It's interesting. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui était là pendant ce processus il y a 2 ans? And I said to myself, if somebody says no, I won't go. E così mi sono detto, se qualcuno dice di no, io non andrò. Et donc je me suis dit, si quelqu'un dit non, moi je n'irai pas. Guess what? They all said yes. E indovinate, hanno detto tutti di sì. Et devinez un peu, tout le monde a dit oui. So this is how millions of Italians E così è questo il modo in cui milioni di italiani, Et donc ça c'est la façon par laquelle millions des Italiennes I saw a Brazilian on main prime time, hanno visto un respiriano, probabilmente per la prima volta, ont vu une personne pranique pour la première fois being Okay. you can see the video still on YouTube moving. ed è un video che si trova ancora su YouTube. Il y a une vidéo qui est encore sur YouTube que Si ferma. vous pouvez voir. Sì, dopo la- I entered with a plate with nothing on top like that. E sono entrato nello studio con un piatto vuoto. Et je suis rentrée dans les studios de télévision avec une assiette vide. It was a show. E naturalmente era uno show, C'était un spectacle. It was a game for me. per me era un gioco, Pour moi, c'était un jeu. But the call was so meaningful for me to be there, like if I was an instrument. ma per me questa chiamata è stata veramente significativa, essere lì come essere uno strumento. Mais pour moi, cet appel, c'était vraiment important. Et c'était pour moi comme être un instrument. Like if, okay, something wants to use me and I feel that it's okay for me, so I'll do it. Ok, sento che qualcosa mi vuole usare, per me va bene e quindi ok, lo faccio. Donc, ok, je sens que quelque chose veut m'utiliser. Et donc, je suis d'accord, je veux le faire. Nicholas of before, the old Nicholas, would never be able to do that. E il vecchio Nicolas, quello di prima, non sarebbe mai stato in grado di farlo. Le vieux Nicolas ne serait été jamais capable de faire ça. Old Nicholas had a special life. Il vecchio Nicolas aveva una vita speciale. Le vieux Nicolas avait une vie spéciale. Some of friends know me in this old Nicholas, like Fabio. E alcuni amici che sono qui, come Fabio, conoscono anche il vecchio Nicolas.
Et certains amis comme Fabio, il connaît le vieux Nicolas. I was born in the city of Paris, France, Sono nato nella città di Parigi, Je suis née à Paris. a city that for everyone is like everyone wants to go there. e per tantissime persone è un luogo in cui si vuole andare. Et pour beaucoup de gens, c'est la ville où on veut vivre, on veut être. It's called in French La Ville Lumière, the city of light. E la si chiama la città della luce, la Ville Lumière, En français, on l'appelle la ville de lumière. But it's only because they use a lot of energy. ma questo solo perché usano tantissima energia Mais ça seulement parce qu'ils utilisent beaucoup d'énergie. And not really pure pranic, it's nuclear energy now. e non proprio energia pranica, usano piuttosto energia nucleare oggigiorno. Et pas vraiment de l'énergie pranique, mais plutôt de l'énergie nucléaire. It's still pranic energy because prana is everything and everywhere. È comunque energia pranica perché il prana è ovunque, De toute façon, c'est l'énergie pranique parce que le prana, c'est partout. But it's very dangerous for us. ma per noi è molto pericolosa. Mais pour nous, c'est très dangereux. To play around with this nuclear energy. È pericoloso giocare con l'energia nucleare C'est dangereux de jouer avec l'énergie nucléaire Because it's a corruption of the energy. perché è una corruzione dell'energia, parce que c'est une corruption de l'énergie. Because energy flows naturally. perché l'energia fluisce in maniera naturale. Parce que l'énergie fluit naturellement. So the field of energy, the quantum field of energy that is around us, Quindi il campo quantico di energia che è attorno a noi Donc le champ quantique d'énergie qui est autour de nous, is basically always full or always empty, depending how you see it. Always full or empty, depending on what your perception. è sempre pieno oppure vuoto a seconda della percezione che utilizziamo. est toujours plein ou vide selon la perception que nous utilisons. For example, here seems empty, Ad esempio, qui sembra vuoto Par exemple, ici, ça semble vide. and this seems full. e questo invece sembra pieno. Et ça semble plein. But actually, everything is full of atoms. Ma in realtà è tutto pieno di atomi Mais en fait, tout est plein d'atomes. And there's no emptiness. e non c'è vuoto, Et il n'y a pas de vide. There's only diversity of density. c'è solo una diversa densità Il y a seulement de différentes densités. And our own body is made of that diversity of density. e anche il nostro stesso corpo è fatto di queste diverse densità. Et aussi notre corps est fait par des différentes densités. And this is what I discovered through pranic nourishment. E questa è una cosa che ho scoperto attraverso il nutrimento pranico. Et ça, c'est ce que j'ai découvert à travers la nourriture pranique. I call it pranic nourishment now Oggi lo chiamo alimentazione pranica, Aujourd'hui, je l'appelle l'alimentation pranique. but as all the words and all the language change, it will have other names in future. ma siccome le parole cambiano nelle lingue ci saranno in futuro altri nomi. Mais comme les langues changent, dans le futur, il y aura d'autres mots. As in the past it had other names. Così come in passato hanno utilizzato nomi diversi. Aussi bien que dans le passé, ils ont utilisé des différents mots. So our structure of our human body Quindi la struttura del nostro corpo umano Donc la structure de notre corps humain is made of basically what we know now, atoms, è fatta fondamentalmente di ciò che conosciamo oggi, che sono gli atomi,
est faite par ce que nous connaissons aujourd'hui, les atomes. And the atoms make cells, Gli atomi formano delle cellule Les atomes construisent des cellules and the cells will build the body, or the structure of the body. e le cellule formano il corpo. et les cellules forment les corps. And then we all together have another body. E tutti assieme poi abbiamo un altro corpo. Et tous ensemble, nous avons un autre corps. And this is how every atom is linked, because there's no emptiness in between me and you. E questo è il modo in cui ogni atomo è collegato, perché non c'è vuoto tra me e voi. Et ça, c'est la façon dans laquelle chaque atome est lié l'un l'autre, parce qu'il n'y a pas de séparation entre nous et les choses. When we say as the inside looks like the outside, Quando diciamo che l'interno ha la stessa apparenza dell'esterno, Quand on dit que l'extérieur a la même apparence de l'intérieur, it means that the density of your body matches the density of what is surrounding you. significa che la densità del corpo, di ciò che è in noi, corrisponde alla densità di ciò che è fuori di noi. ça veut dire que la densité de ce qui est en nous, ça correspond à la densité de ce qui est en dehors de nous. When you match this same density, this is union. E quando queste diverse densità si incontrano, questa è unione. Et quand ces différentes densités se rencontrent, ça, c'est l'union. For example, it's the meaning of the word yoga. E questo è il significato, ad esempio, della parola yoga. Par exemple, ça, c'est le significat du mot yoga. In Sanskrit, it means union. In sanscrito questa parola significa unione. En sanskrit, je crois, ça s'appelle union. The same for kingdom of heaven. E la stessa cosa per quanto riguarda il regno dei cieli. La même chose pour ce qui concerne le royaume du ciel. When you match the same density, it's like you pop in the kingdom. Quando si incontra queste densità è come Now it's like you enter a new realm. è come entrare nel regno. Quand on rencontre ces densités, c'est comme rentrer dans cet royaume. It's like the state of nirvana. È come lo stato del nirvana. C'est comme l'état du nirvana. It's a perception, È una percezione, C'est une perception. but the perception is the effect of a cause. ma questa percezione è l'effetto di una causa. Mais cette perception-là, c'est l'effet d'une cause. So we're going to talk about the cause. E quindi parliamo della causa. Et donc, nous parlons de la cause. Why you feel it and why I don't feel it. Perché tu lo senti e perché io non lo sento. Pourquoi tu le sens et moi, je ne le sens pas? Because there is suffering. Perché c'è sofferenza. Parce qu'il y a de la souffrance. And the causes of not feeling this unity is suffering. E la causa del non sentire questa unità è sofferenza. Et le fait de ne sentir pas cette souffrance, de ne sentir pas Ne pas sentir. cette Cette souffrance. cette souffrance, c'est la cause. C'est ça. So what causes suffering? E quindi che cos'è che causa la sofferenza? Donc, qu'est-ce que c'est qui cause la souffrance? It's the density. È la densità. C'est la densité. If your density doesn't match the natural density of the universe,
se la tua densità non si incontra, non si combina con la naturale densità dell'universo, si ta densité ne se mélange pas avec la densité de l'univers, si ta densité ne matche pas, ne correspond pas à la densité de l'univers, merci. then you will suffer. allora soffri. Alors tu vas souffrir. But the good news, Ma la buona notizia Mais la bonne nouvelle, it is from that same suffering è che da quella stessa sofferenza c'est que de cette même souffrance, you will find your own way. che troverai la tua via, il tuo modo, que tu pourras trouver ta voie, To match that frequency. la tua via per incontrare quella frequenza, ta voie pour rencontrer cette fréquence, This correct density, questa densità corretta, corretta, cette densité correcte that permits you to match the universe density. che ti permette di incontrare la densità e la frequenza dell'universo, que te permet de rencontrer la densité et la fréquence de l'univers. And this is where you enter the kingdom of love. ed è allora che entri nel regno dell'amore. Et c'est là que tu rentres dans le royaume de l'amour. No more suffering. E non c'è più sofferenza, Il n'y a plus de souffrance. It's pure joy. è pura gioia. C'est de la joie pure. And to be sure you understand, E per essere Comprenez? you can experience potete fare l'esperienza. Vous pouvez expérimenter, go back and forwards. Andare avanti e indietro. aller à l'arrière et avant. And this is what I am doing. Ed è ciò che sto facendo io Et c'est ça que je fais Now, in questo momento. maintenant. tomorrow I don't know. Domani non lo so, Demain, je ne sais pas. Because I have habits, perché ho abitudini, Parce que j'ai des habitudes, I have my own cellular memory. ho le mie memorie cellulari. j'ai ma mémoire cellulaire. We're all so different that no one can kind of take example of anyone else. E siamo tutti così diversi che nessuno può prendere esempio da qualcun altro. Et nous sommes tellement différents que personne ne peut pas prendre l'exemple d'une autre personne. But the mechanic is the same for everyone. Ma la meccanica è la stessa per tutti. Mais la mécanique, c'est la même pour tout le monde. The simple mechanic. Una meccanica semplice, Une mécanique simple. Like, for example, when it rains, you're going to get wet. come ad esempio quando piove ti bagni. Par exemple, quand il pleut, tu te trempes. Tu te mouilles. Tu te mouilles. So there's a mechanic that creates suffering. Quindi è la meccanica che crea la sofferenza. Donc c'est la mécanique qui crée la souffrance. Non, il y a une mécanique qui crée la souffrance. Il y a une mécanique qui crée la souffrance. Quindi c'è una meccanica che crea una sofferenza, che crea la sofferenza. I am experiencing this mechanic. E io sto sperimentando questa meccanica. Et je suis en train d'expérimenter cette mécanique. And so, as I am in the experience, E in quanto sono nell'esperienza, Quand je suis dans l'expérience, I don't have yet the complete full equation. non ho ancora l'equazione completa. je n'ai pas encore l'équation complète For me. Per me. pour moi. So this is why I call myself level 3. Ed è per questo motivo che dico di essere al livello 3. Et c'est pour ça que je dis d'être au niveau 3.
Because when I eat solid food or material food, call it like that, Perché quando io mangio cibo solido, o come lo chiamo, cibo materiale, Parce que quand je mange de la nourriture solide ou comme je l'appelle de la nourriture matérielle, for me it's really clear. It's like in that moment I'm taking suffering. per me è molto chiaro, in quel momento sto prendendo sofferenza. pour moi c'est très clair. En ce moment-là, je suis en train de prendre de la souffrance. Because my body is used to suffering. Perché la mia abitudine è che il mio corpo è abituato alla sofferenza. Parce que mon habitude, c'est que mon corps, il est habitué à la souffrance. So I have kind of old Nicholas here. Hello, Nico. E quindi qui accanto a me ho il vecchio Nicholas. Et donc ici, à côté de moi, j'ai le vieux Nicolas. And sometimes says to me, E qualche volta lui mi dice: Et quelquefois, il me demande, something you didn't understood, go to understand it. Understand it. c'è qualcosa che non hai ancora capito, quindi vai a capirlo. il y a encore quelque chose que tu dois comprendre. Donc maintenant, vas-y, comprends-le. So this is like when I know I can go through it. E questo è qualcosa che quando conosco, a cui posso andare attraverso quando lo conosco. Et donc, ça c'est quelque chose que je peux traverser quand je le connais. And so I choose to dive into suffering. E così scelgo di immergermi nella sofferenza. Et comme ça, j'ai choisi de me plonger dans la souffrance. Because I know your questions. E- So I'm anticipating your questions. So già che domande avete, quindi li sto anticipando. Parce que je connais déjà les questions que vous allez me poser et je veux les anticiper. Each time I eat, Ogni volta che mangio, Chaque fois que je mange, I'm bringing information. sto portando delle informazioni. j'apporte des informations. Because evidently, Perché evidentemente Parce que, évidemment, we have a missing knowledge. c'è della conoscenza che ci manca. il nous manque de la connaissance. We are kind of in a civilization that is at the beginning of what it can be. Siamo in una civiltà che è all'inizio, proprio all'inizio di ciò che può essere. Nous sommes dans une civilisation qui est au début de ce qui pourrait être. So I see that I can, from the effects, understand the cause. E così vedo che parto dagli effetti per comprendere la causa. Et comme ça, je vois que je commence par les effets pour comprendre la cause. This is the only knowledge, it's practice. E questa è l'unica conoscenza che c'è, è pratica. Et ça, c'est la seule connaissance qu'il y a, c'est pratique. To know how and why the fire burns, you put your finger on the flame. Per sapere che il fuoco brucia, ci si mette il dito. Pour savoir que le feu brûle, on met le doigt. But if you read it in a book, it has no value. Se lo si legge semplicemente in un libro non ha valore. Mais si seulement tu le lis dans un livre, ça n'a pas de la valeur. So I was born in Paris in the density of humanity. Quindi sono nato a Parigi nella densità dell'umanità. Donc je suis née à Paris dans la densité de l'humanité. My first fight in the road I was 8 years old. E la mia prima lotta nel mondo è avvenuta quando avevo 8 anni. Ma première lutte dans le monde s'est passée quand j'avais 8 ans. In bagarre. Une bagarre. A friend, because my friends used to ask me, "Oh, Nicholas, come and help me." E i miei amici mi chiedevano sempre: vieni ad aiutarci. Mes amis me demandaient
toujours bien nous aider. So I would take my body and defend them. E quindi prendevo il mio corpo e li difendevo. Et donc, j'utilisais mon corps pour le défendre. And so Paris for me was a natural way of living. E per me Parigi era il modo naturale di vivere. Et donc, pour moi, Paris, c'était la façon normale de vivre. There are trees, there are cars, there's cement. E i suoi alberi, Cars, le macchine, cement. Cement il is cemento. cement. Et ces arbres, ces voitures et le béton. C'est ça, le béton. And you find it normal. E per me era normale. Et pour moi, tout ça, c'était normal. And you don't even think that it could be, or it was, or in another way. E così non pensavo nemmeno che potesse essere in modo diverso. Et je ne savais pas que ça pouvait être dans une façon différente. Suffering is amazing. La sofferenza è sbalorditiva. Et la souffrance est magnifique. It's only for you. È solo per te. C'est seulement pour toi. It's exactly what you need. Ed è esattamente ciò di cui ha bisogno. Et c'est exactement ce dont tu as besoin. Each one of us would have exactly what it needs. Ognuno di noi ha esattamente ciò di cui ha bisogno. Chacun de nous, on a exactement ce dont on a besoin. To transmute it. Per trasmutarlo. Pour transmuter. Because from the same suffering we have, Perché da quella stessa sofferenza, parce que de la même souffrance, it transformed in joy. si trasforma, quella stessa sofferenza si trasforma in gioia. la même souffrance se transforme en joie. Doesn't exist anymore. There's a moment it doesn't exist anymore. C'è un momento in cui non esiste ancora. Et il y a un moment dans lequel elle n'existe encore. This is the state, kingdom of heaven, kingdom of nirvana, the Buddhic state. Questo è lo stato, il regno dei cieli, il regno del nirvana. Ça, c'est l'état bouddhique, le royaume de ciel, le nirvana. They all talked about it. E hanno tutti parlato di questo. Tout le monde parle de ça. In all civilizations. Nelle civiltà antiche. Toutes les civilisations. But now we have internet. Oggigiorno abbiamo internet. Mais aujourd'hui, nous avons Internet. This allows us to communicate. E questo ci permette di comunicare. Qui nous permet de communiquer. I was born in 71. Sono nato nel 71. Je suis née dans les 71. 71. J'ai appris le français en Belgique. And it was more or less the year where internet was created. Ed era più o meno l'anno in cui è stato creato internet. Et c'était plus ou moins l'année dans laquelle Internet a été créé. So sometimes I feel I'm everything. E a volte lo sento, Everything. sento tutto. Et parfois, je sens le tout. Sometimes I feel that I am in each atom of the creation. A volte sento che sono in ogni atomo della creazione. Et parfois, j'ai la sensation que je suis dans chaque atome de la création. And it's amazing to feel how you can come back to Nicholas. Ed è incredibile vedere come poi ritorni a Nicolas. Et c'est incroyable de voir comment après, je reviens à Nicolas. Just eating. Semplicemente mangiando. Simplement en mangeant.
At least it does this effect for me. Almeno per me ha questo effetto. De toute façon, c'est le fait qui fait à moi. So, if I would fall now and just leave my body, Quindi se lasciassi il mio corpo in questo momento, Donc si en ce moment je laisse mon corps, I am so happy now. adesso sono molto felice je serai très, très heureux. Because I tasted life. perché ho assaporato la vita. Parce que j'ai goûté la vie. And it's to explain you in a few words what I feel of before my first pranic, before I was surviving. E per spiegarvi come mi sentivo prima di questo passaggio al prana, prima stavo sopravvivendo. Et pour vous expliquer comment je me sentais avant de changer au prana, je survivais. And now I'm living. E ora invece sento che sto vivendo. Tandis que maintenant, je sens que j'ai le sentiment que je vis. And I feel now it's normal, this. E oggi sento che questo è normale. Et aujourd'hui, je ressens que ça, c'est normal. This is why I call it the natural state of being. Ed è proprio per questo che lo chiamo lo stato naturale dell'essere. Et c'est pour ça que je l'appelle l'état naturel de l'être. So I say there are two theories. Quindi dico che ci sono due teorie Et donc, je dis qu'il y a deux théories To mentally try to give an explanation. per cercare di spiegare questo in maniera mentale. pour donner une explication mentale. But in the end, doesn't need any explanation because in both theories it works. Ma alla fine non c'è bisogno di una spiegazione perché in entrambe le teorie funziona. Mais en fait, il n'y a pas vraiment besoin d'une explication parce que tous les deux théories marchent. So the theory of the creation, Quindi la teoria della creazione, Donc, la théorie de la création, probably we have been genetized by alien race. probabilmente veniamo geneticamente da delle razze aliene. probablement nous provenons des races aliens. Qui nous ont génétisés. Ah, qui nous ont Génétisés. génétisés. Génétiquement modifiés. pardon. Ah, ok, génétiquement modifiés. And we forgot about it, and we are just awakening a possibility. Ci siamo dimenticati di questo e ora stiamo risvegliando una possibilità. Nous avons oublié ça et nous sommes en train de réveiller cette possibilité. Because we have a bit of written kind of history. Abbiamo della storia scritta, Et nous avons de l'histoire écrite. A couple was in a garden. una coppia stava in un giardino, Un couple était dans un jardin. They shouldn't eaten from the tree. non dovevano mangiare da un albero, Ils ne devaient pas manger d'un arbre. Somebody told them, of course, it's very good, go and eat. ma qualcuno ha detto loro, ah sì, è molto buono, mangialo. Mais quelqu'un, il leur a dit, non, c'est bon, mangez-le. So they start eating material food. E così hanno iniziato a mangiare cibo materiale. Et donc, ils ont commencé à manger la nourriture matérielle. They left the peace and the love. Hanno così lasciato, abbandonato la pace e l'amore Ils ont abandonné la paix et l'amour. And they were sent away to experience life and death. e sono stati mandati via a sperimentare la sofferenza e la morte. Et ils ont été chassés pour expérimenter la mort et la souffrance. So from 900 years for Adam,
900 years, quindi da 9000 900. 900 anni, da 900 anni, Et donc depuis 901 ans for Adam. per Adamo, pour Adam, It was a degeneration. è stata una degenerazione. c'était une dégénération. Methuselah 700, Matusalemme 700 anni. Mathusalem, 700 années. Noé was like 300, Noè 300 anni, Noé, 300 ans. and now we are 70, 60. e oggigiorno 70, 60. Et aujourd'hui, 60, 70. It is not sustainable. E non è sostenibile. et c'est pas soutenable. First theory. Questa è la prima teoria. Ça, c'est la première théorie. Somebody said that we come from the fish in the water. Qualcuno ha detto che veniamo dai pesci che si trovano nell'acqua. Quelqu'un a dit que nous venons de poissons qui sont dans l'eau. Evolution. L'evoluzione. L'évolution. So from slowly Homo sapiens, here we are. Quindi lentamente si è arrivato all'Homo sapiens e poi gradualmente eccoci qui. Donc petit à petit, on est arrivé de l'Homo sapiens à nous. So in both cases it works. E in entrambi i casi funziona. Donc dans les deux cas, ça marche. You don't need to know why and how. Non è necessario sapere come e perché. Ce n'est pas nécessaire de savoir comment et pourquoi, Because you can just try yourself and experience by yourself. Perché puoi semplicemente provare e sperimentare da te. parce que tu peux simplement essayer et expérimenter toi-même. Because when you hit the state, when you reach the state, Perché quando raggiungi lo stato, Parce que quand tu rejoins l'état, all that has no more any consequence. tutto questo non ha più conseguenze. tout ça n'a pas de conséquences. Because you just feel joy and you don't feel to think about all that anymore. Perché senti gioia e quindi non c'è più il bisogno di pensare a tutte queste cose. Parce que tu ressens la joie et il n'y a plus besoin de penser à toutes ces choses-là. When I say joy, it's bliss. E quando parlo di gioia intendo beatitudine. Quand je parle de la joie, je veux dire la béatitude. It's a state of emotion. Of sentiment and not emotion. È uno stato di sentimento e non di emozione. C'est un état de sentiment et pas d'émotion. You are in your own center. Sei nel tuo proprio centro. Tu es dans ton centre. So sometimes when I eat, Quindi a volte quando mangio Donc parfois quand je mange, I start laughing. smetto di ridere. No, incomincio. Ah, scusate. I start laughing. Comincio a ridere. je commence à rigoler. Exactly when I was in Paris smoking joints. Proprio quando ero a Parigi e Smoking Joint. joints. Le canne, le canne, La canne. le canne. e fumavo erba. Si bien que quand j'étais à Paris, je fumais des joints. Or had a glass of wine. Oppure bevo un bicchiere di vino. Ou je prenais un verre de vin. Just eating a bit. E questo semplicemente mangiando un po'. Et ça simplement en mangeant un petit peu. So when you have that kind of experience, E quindi quando hai questo tipo di esperienza, Et donc quand tu as ce genre d'expérience, you know in you that you don't need that. sai dentro di te che non hai bisogno di questo, tu ressens en toi que tu n'as pas vraiment besoin de ça. But you have this link. ma hai questa connessione, questo collegamento. Mais tu as cette connexion, ce lien. You went so deeply with that food Sei andato così a fondo con quel cibo
tu allais tellement profondément avec la nourriture that it's like a glue inside all your system, all your atoms, all your cells. che sia come incollata dentro di te, dentro il tuo sistema, i tuoi atomi, le tue cellule. que c'est comme collé dans ton système, dans tes cellules. But also at the subtle level, energetic level. E questo anche ad un livello sottile, energetico. Mais aussi à un niveau énergétique subtil. I say the only thing, if you want to start, the only thing you need to do Quindi io dico che se vuoi smettere, la sola cosa che devi fare, Si tu veux arrêter, la seule chose que tu dois faire, if you want to change, quindi se vuoi cambiare, quand tu veux changer, if you want to feel better, se ti vuoi sentire meglio, si tu veux te sentir mieux, some people don't need to feel better. alcune persone non hanno bisogno di sentirsi meglio. quelqu'un n'a pas besoin de se sentir So mieux. that's okay. E anche questo va bene. Et ça aussi, c'est bien. You just need to stop doing this movement. Quindi basta solo smettere di fare questo movimento. Ça suffit seulement de arrêter de faire ce mouvement. You reduce it Lo riduci Tu le réduis and you will feel difference. e allora ti sentirai in modo diverso. et alors tu te sentiras mieux. So you mustn't stop right away. Quindi non devi smettere immediatamente Donc tu ne dois pas arrêter immédiatement To try to reach directly a state. per cercare di raggiungere direttamente uno stato, pour rejoindre directement cet état. But you must find the correct amount of material energy ma devi piuttosto trovare la corretta quantità di energia materiale, Mais tu dois plutôt trouver la correcte quantité d'énergie matérielle that manages you to live your life che ti permette di vivere la tua vita qui te permet de vivre ta vie and slowly e lentamente et petit à petit, will bring you all your atoms questo porterà tutti i tuoi atomi, amènera tous tes atomes to match the correct density of the universe. a incontrare e combinarsi con la corretta, con la densità dell'universo, à rencontrer et combiner La correspondance de la densité des atomes. Ouais. L'union, de rentrer en union. Ok. Okay. If somebody has a question, ci sono delle you can domande? interrupt me, please. Se ci sono domande potete interrompermi. Et s'il y a des questions, vous pouvez me demander. Quindi chiede se c'è una disciplina per regolarsi in quando mangiare o non mangiare, o se lo stimolo di mangiare viene da magari qualche cosa, un ricordo, qualche cosa che emerge in lui. Est-ce qu'il y a une discipline pour se régler, pour pas manger ou pas manger, ou est-ce qu'il y a une mémoire qui te pousse à manger? Evidence of the facts. Evidenza dei fatti. Évidence des choses. If I feel better like this, Se mi sento bene, come in questo momento, Si je me sens bien comme maintenant, why should I do something that will make me feel bad? perché mai dovrei fare qualche cosa che mi fa stare male? pourquoi je dois faire quelque chose qui me fait sentir mal? I used to smoke cigarettes. E in passato fumavo sigarette. It took me, yeah, sorry. Dans le passé, j'étais fumeur. It took me 7 years of mental, oh, I want to stop, I want to stop, I want to stop.
E mi ci sono volute 7 anni di lavoro mentale sul fatto che volevo smettere. Et ça m'a pris 7 ans de travail mental pour arrêter. Stopping, starting again, and stopping again, and stopping again. E così mi fermavo, poi riprendevo, poi mi fermavo, ricominciavo. Je m'arrêtais, je recommençais. And one day, something happened. I felt I was mature inside. E poi a un certo giorno è successo qualcosa. Ho sentito dentro di me che ero maturo. Et un jour, s'est passé quelque chose, c'est-à-dire que j'ai senti que j'étais prête. And I never smoked again. E così non ho più fumato. I never had the wanting to smoke again like before. E non c'è stata più nemmeno la volontà di fumare come invece accadeva prima. J'ai jamais plus envie de fumer depuis là. So now I feel I'm in the same state with the food. I still sometimes want to eat again. Ed è la stessa cosa con il cibo. A volte sento che voglio mangiare di nuovo. C'est la même chose que je ressens avec la nourriture. Parfois, je sens que j'ai envie de manger encore. This is why, this is my way. E questo è il mio modo. Ça, c'est ma façon. Up to now, usually I just sometimes dive in the food. Quindi, per come sono le cose adesso, a volte semplicemente mi immergo nel cibo. Et donc, parfois, simplement, je me plonge dans la nourriture. Mi tuffo nel cibo. It's like when you drink with friends, you're gonna get drunk. È così come quando bevi con gli amici e ti ubriachi. Et si bien que, comme quand tu bois avec les amis, je deviens ivre. Si, c'est pas mal. But the day after, Ma il giorno dopo Mais les jours après, I don't drink anymore. non bevo più. je ne bois plus. I tried it to drink the day after, to eat 2 days in a row. E ho provato a mangiare anche il giorno successivo, quindi ma in un pasto io posso guadagnare anche fino a 5 kg. Mais dans un repas, je peux gagner 5 kilos. My body was like 15 years ago, I was like 30 kilos more than you can see now. 15 anni fa pesavo 15 kg. Sì, 15 kg. 15 kg di più di quanto peso. 30, scusa. 30 kg più di quelli che peso adesso. Donc il y a 15 ans, je pesais 30 kilos en plus que maintenant. So my body has this memory of Nico when he was before. E quindi il mio corpo ha questa memoria del vecchio Nicolas. Et donc mon corps, il a cette mémoire de vieux Nicolas. Devo soddisfare? Sorry. Sì, chiedeva se non si regola quando mangia. È come se mi sto sfidando quando mangio. He's challenging himself when he eats. C'est comme un défi, merci. Un défi quand je mange. But I'm so happy of my new state of life. Ma sono molto felice del mio nuovo stato di vita. Mais je suis très content de ma vie maintenant. To be healthy, Essere in salute Je suis en santé. to have more space in me. e di avere più spazio dentro di me. J'ai plus d'espace en moi. Because if you bring space in the density, Perché se porti spazio nella densità, Parce que si tu apportes espace dans la densité, in each of your atoms, in ognuno dei tuoi atomi, dans chaque de tes atomes, and so in your body, e quindi nel tuo corpo, et donc dans ton corps, you can open to people around you. allora ti puoi aprire alle persone attorno a te. alors tu peux t'ouvrir à tout le monde qui est autour de toi. And you are the manifestation of what happened to me. E voi siete la manifestazione di ciò che mi è accaduto. Vous êtes la manifestation de ce qui m'est arrivé. Now, what is happening actually?
ciò che sta accadendo ora. et ce qui est en train de se passer maintenant. Prego. La natura, diciamo, ha messo il piacere. La natura ha messo, diciamo, a un livello puro il piacere dove serviva per continuare questo gioco della vita, quindi mangiando, assicurandosi diciamo biologicamente la sopravvivenza, e facendo l'amore, assicurandosi la riproduzione, no? E ultimamente sto facendo molti parallelismi tra il mangiare e Aspetta, fai una domanda. sì, ci arrivo, però serve un attimino una riflessione, se no sembra una domanda un po' secca. Falla secca. Bene. E che posto c'è nella tua vita per la felicità amorosa, genitale, sessuale? Quelle place il y a dans ta vie par rapport à l'amour sexuel? Genitale, amoroso, affettivo. Faccio questa, però posso... Fatto la domanda. Sì. Lasciami rispondere. Papi, puoi recuperare il microfono? Allora, l'effetto del cibo solido, materiale, nel corpo, noi pensiamo che... Sorry. So, yeah, the question is, what is the... do you remember the... Well, it's asking actually the place of that also sexual pleasure or relationships have in his life. Yeah, what's the place of sexual relationship and pleasure in my life? Okay, so it has completely changed the point of view of pleasure and sexual life. Ora, il punto di vista sul piacere e sulla vita sessuale è completamente cambiato. It's like two worlds. Sono due mondi. Ah oui, le point de vue par rapport à relations sexuelles et le plaisir a totalement changé. For me now, eating is exactly like taking drugs. Ora per me mangiare è proprio come prendere una droga. Pour moi, en ce moment, manger, c'est vraiment comme prendre des drogues. For me now, it has no sense E oggi per me non ha alcun senso. Et pour moi, aujourd'hui, il n'y a pas de sens in the pleasure with the drugs. Trovare piacere nelle droghe. dans le plaisir qui donne la drogue. Because when you taste the pleasure of being in the natural state of happiness, Perché quando assapori il piacere dello stare nello stato naturale dell'essere, Parce que quand tu ressens les plaisirs dans un état d'être naturel, that you must make sure you prefer, allora that you must make sure that it's better certamente For devi, you. che devi per te verificare se è migliore. et tu dois voir ce qu'il est le meilleur pour toi. then you just choose what you want, sex or love. Allora a quel punto scegli che cosa vuoi. Vuoi sesso o vuoi amore? Alors là, tu choisis ce que tu veux. Tu veux de l'amour ou tu veux du sexe. Because when you take a drug, Quando prendi una droga, Parce que quand tu prends de la drogue, you think you are taking the drug, but the drug is taking you.
pensi che sei tu a prendere la droga, ma in realtà è la droga che ti sta prendendo. Et tu penses que c'est toi qui prends la drogue, mais en fait, c'est la drogue qui te prend. So we are under possession when we take drugs. E quindi quando prendiamo una droga siamo posseduti. Et donc, quand nous prenons une drogue, nous sommes Possédés. possédés. I call drug an alteration of the senses. Chiamo droga una alterazione dei sensi. J'appelle drogue une altération des sens. It's nothing to do with legal or illegal. It's just an alteration of your senses. Quindi non è nulla a che vedere con legale o illegale, ma è una alterazione dei sensi. Donc, ça n'a rien à voir avec ce qui est légal ou illégal, c'est une altération des sens. So my life now is full of love. E quindi la mia vita ora è piena di amore. Donc, maintenant, ma vie est pleine d'amour. And this is the happiness and the pleasure. E questa è la felicità e il piacere. Et ça, c'est la joie et le plaisir. Just because you don't have any need to get it. E semplicemente perché non hai più il bisogno di ottenerlo. Et simplement parce que tu n'as plus besoin de l'obtenir. When before it was like, I need that to obtain that. Mentre prima era ho bisogno di questa cosa per ottenere quest'altra cosa. Tandis qu'avant, c'était j'ai besoin de cette chose-là pour avoir l'autre chose. You can't understand that if you don't experience it. Ed è qualcosa che non puoi comprendere se non lo hai sperimentato. Et c'est quelque chose que vous ne pouvez pas comprendre si vous ne l'avez pas expérimenté. Shakyamuni, Shakyamuni was saying, Shakyamuni diceva, Shakyamuni disait, it's like a tortoise. Une tortue? È come una tartaruga. C'est comme une tortue that speaks with a fish. Che parla con un pesce. Qui parle avec un poisson. And says, oh, I'm going into the woods. E questa tartaruga dice, vado nel bosco. Et la tortue dit, je vais dans les bois. It's really so different. È davvero diverso. C'est vraiment différent. The fish can't move on the ground, on the earth. Un pesce non si può muovere sulla terra. Et le poisson ne peut pas bouger sur la terre. To make you understand, is the best time you had sex. Ad esempio, la volta più bella in cui hai avuto sesso. Et par exemple, la meilleure fois quand tu as eu du sexe. This is the beginning of the normal pleasure that you have always in the state. Questo è l'inizio proprio l'inizio di quel piacere che hai sempre nello stato naturale. Et ça, c'est le début du plaisir que tu peux ressentir dans l'état naturel. Because it's not physical. Perché non è qualcosa di fisico. Parce que c'est pas physique. When you take alcohol, it goes in your blood. Quando prendi dell'alcol, questo va nel tuo sangue. Quand tu bois de l'alcool, ça va dans ton sang. The same way as the food will go in your blood. Allo stesso modo in cui il cibo va nel tuo sangue. De la même façon, la nourriture va dans ton sang. Each density of the food will have a different effect on you. E ogni diversa densità del cibo avrà un effetto diverso in te. Et chaque densité de la nourriture aura un différent effet dans ton corps. Beer, wine and whiskey. Birra, vino, whisky. Bière, vin, whisky. Fruit, cheese, meat. Frutta, formaggio, carne. Fruits, fromage, viande. When I eat cheese, Quando mangio formaggio, quand je mange du fromage, I laugh. Ha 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 ha. rido. Je ris. The day after, I've got a pimple. Il giorno dopo mi vengono i brufoli. Et le jour après, j'ai des boutons. My body expels right away.
Il mio corpo espelle subito. Mon corps expulse tout de suite. If I eat day after day, E se mangio giorno dopo giorno, Et si je mange jour après jour, my body won't have the time to expel. il mio corpo non ha il tempo di espellere. mon corps n'a pas le temps de expulser. It builds up layers and layers. E così si formano strato dopo strato. Et il crée des niveaux et des niveaux. And the atoms will get more dense. E gli atomi diventano più densi. Electron and protons. Et les atomes deviennent de plus en plus denses. Elettroni e protoni. Électrons et protons. And the nucleus will not run correctly. E così il nucleo non funzionerebbe più in maniera corretta. Et donc le noyau ne fonctionne plus correctement. It's the same. At the fruits, at the lower level, it's like if you take a beer. It's less strong than the whiskey, but still something. Prendere frutta è la stessa cosa a un livello più basso, quindi è meno forte, ad esempio come prendere birra è meno forte che prendere del whisky, ma è la stessa cosa. Prendre des fruits, c'est la même chose, sauf que c'est moins fort, parce que quand on prend de la bière, c'est plus fort que prendre des fruits, mais c'est la même chose. I talk about my experience. E qui sto parlando della mia esperienza. Je parle de mon expérience. But as you see, I have a lot of other friends. Ma come vedete ho tanti altri amici. Mais comme vous pouvez voir, j'ai d'autres amis. And what I know is that my information is that for some, when you drink water, it feels like eating. E so che per qualcuno bere dell'acqua è come mangiare. Et je sais que pour quelqu'un, boire de l'eau, c'est comme manger. So it's all a question of experience and what did you experience in your life? E quindi è solo una questione di esperienza e di quello che sperimenti nella tua vita. Et donc, c'est seulement une question des expériences différentes et de ce que tu expérimentes dans ta vie. As said before, Ma come ho detto prima, Comme j'ai dit tout à l'heure, not only me but many of us say come è stato detto prima da tanti di noi, et comme ça a été dit de beaucoup de nous, priority must be your happiness. la priorità deve essere la tua felicità. la priorité, ça doit être ta joie. If in that moment you must go into the density, Se in quel momento devi andare nella densità, Si en ce moment-là, tu dois aller dans la densité, just live the experience. fallo, vivi l'esperienza. fais l'expérience, vas-y. But then you must remember who you are. Ma poi devi ricordare chi sei. Mais après, tu dois te souvenir de ce que tu es. And what the problem we have in this society right now E il problema che c'è nella società oggi Le problème qu'on a dans la société aujourd'hui, is that we don't know who we are. è che non sappiamo chi siamo. c'est que nous ne savons pas qui nous sommes. But we are told who we are. Ma ci viene detto chi siamo. Mais il nous est dit qui nous sommes. We are told what to do. Ci viene detto che cosa fare. Il nous est dit ce qu'on doit faire. And how and when. Ci viene detto quando farlo e come farlo. Comment et quand. So if it is to commit organized suicide, Quindi se si vuole commettere un suicidio, Donc si nous voulons nous suicider, I won't let that happen. io non lo lascerei accadere. moi je ne laisserai pas se passer une chose comme ça. And my only right, my only right Il mio solo diritto
Et mon seul droit, is me, myself. sono io e me stesso. c'est moi et moi-même. So I choose myself not to accept. E quindi io scelgo di non accettare. Et donc je choisis de n'accepter pas. Because I want to be free, Perché voglio essere felice, Parce que je veux être libero. libre. libero, And I want the others to be free. e voglio che anche gli altri siano liberi. Et je veux que les autres soient libres aussi. So if I say to someone, you should do this, you should do that, Quindi se io dico a qualcuno dovresti fare questo, dovresti fare quello, Donc si je dis à quelqu'un, tu devrais faire ça, tu devrais faire ça, I'm creating bondage on me. sto creando dei vincoli, delle catene su di me, je suis en train de créer des chaînes L'esclavage. Yeah. de l'esclavage. Slavery. Because this is our substance and density in this civilization. perché questa è la densità che abbiamo in questa civiltà, in questa società. Parce que ça, c'est la densité que nous avons dans cette civilisation. But now a knowledge is coming along. Ma adesso si sta manifestando una conoscenza. Mais maintenant, il est en train de se manifester une connaissance. A reconnection is happening. A reconnection is happening. Sta accadendo una riconnessione. Et une reconnexion est en train de se passer. Our consciousness can and is expanding. La nostra coscienza si sta espandendo. Et notre conscience est en train de s'expanser. And it's all about us to understand how all this works. E sta a noi comprendere come ciò accade, Et, ciò funziona. et nous sommes en train de comprendre comment ça marche. This is why I called Ed è per questo che parlo, Ça, c'est ce que j'appelle, this is why I called all of you here. sorry. So, Ed è per questo che io vi ho chiamati tutti qui, et c'est pour ça que je vous ai appelé ici, to share in between us all our knowledge and experience, per condividere tra noi tutta la nostra conoscenza, esperienza, pour partager entre nous toute notre connaissance et expérience, to just create a new reality that we want, per creare la nuova realtà che vogliamo. seulement pour créer la nouvelle réalité que nous voulons. in the same way when I was born in Paris, Esattamente allo stesso modo in cui quando sono nato a Parigi, Et exactement comme quand je suis née à Paris, I was imposed that kind of reality. mi è stata imposta quel tipo di realtà. ça m'a été imposé ce genre de réalité. So we have experience. E quindi abbiamo esperienza Donc nous avons de l'expérience. And we can get free inside of us e possiamo liberarci all'interno di noi Et nous pouvons être libres à l'intérieur de nous to be free outside of us. ed essere liberi fuori di noi. si bien comme être libre à l'extérieur de nous. So the only way to reach freedom is to experience freedom. E l'unica maniera per raggiungere la libertà è sperimentare la libertà. Donc la seule façon d'atteindre la liberté, c'est d'expérimenter la liberté. So it's not about, I've done 20 days, I've done 40 days, I've done 1 year, I've done this. Quindi non si tratta di io ho fatto 20 giorni, 40 giorni, un anno. Donc ce n'est pas question de faire les 21 jours, un an, But to match your peaceful frequency where you can expand consciousness. Ma di collegarsi alla propria frequenza in cui si sperimenta la pace. mais de se lier à la fréquence à travers laquelle on expérimente la paix. Because you need to bring that frequency in your field, special field and unique private field.
e è necessario portare questa frequenza nel tuo campo, nel tuo speciale campo. C'est nécessaire de porter cette fréquence dans ton champ, with your friends, Con i tuoi amici, avec tes amis, with your family, la tua famiglia, avec ta famille, at your work. al lavoro. au travail. You can't say, hey guys, I've stopped eating, so we don't see each other. Non puoi dire, beh ragazzi, ho smesso di mangiare, quindi non ci vediamo più. Tu ne peux pas dire j'ai arrêté de manger, donc on ne se verra plus. No. Must be happy. Bisogna essere felici. Et il faut être heureux. To smile and say, no, not today. E quindi sorridere e dire, non adesso. Et donc sourire et dire pas maintenant. Oh yes, one day we'll do a barbecue. Yes, of course. O magari un altro giorno dici, ok dai, facciamo un barbecue. Et peut-être un autre jour, tu peux dire ok, on peut faire un barbecue. Just because you don't attach anymore. E questo perché non ti attacchi più? Et ça parce que tu ne t'attaches plus. That everything is flowing around. Che ogni cosa fluisce. Et que chaque chose fluit autour. You are in the present moment, and what happened 2 minutes ago, you don't even notice it anymore. Sei nel momento presente, ciò che è accaduto 2 minuti fa non ci fai più nemmeno caso. Tu es dans les moments présents et ce qui s'est arrivé il y a 2 minutes, tu ne te souviens plus. And in 2 minutes, wow, you know that an amazing thing can happen, and you're like that. An amazing thing happens actually. E magari 2 minuti dopo senti che sta per accadere una cosa meravigliosa e una cosa meravigliosa accade. Et peut-être après 2 minutes, tu ressens qu'il est en train de se passer une chose merveilleuse et effectivement, cette chose merveilleuse arrive. So this is science. E questa è scienza. Et ça, c'est science. If your atoms don't move at the right speed, Se gli atomi non si muovono alla giusta velocità, Si les atomes ne bougent pas à la juste vitesse, you're not going to feel good. non ti sentirai bene. tu ne seras pas bien. And if you feel good, it's because you feel the drug of it. E se ti senti bene è perché senti la droga che c'è in questo. Si tu te sens bien, c'est parce que c'est le fait de la drogue. Maybe you're young Magari sei giovane Peut-être tu es jeune and you see young people having fun, e vedi gli altri giovani che si stanno divertendo. and you say, "But tu vois les autres jeunes qui s'amusent. So you say, he's having fun, so I'm going to have fun. E quindi dici, beh, gli altri si divertono, quindi mi diverto anch'io. Et donc tu dis, les autres sont en train de s'amuser, je veux moi aussi m'amuser. But then 10 years after or 20 years after, Ma poi 10 o 20 anni dopo, Mais après, 10 ans après, 20 ans après, you say, oh la la, I can't do that anymore. dici, beh, non posso più farlo. tu dis, ah, je peux plus le faire. Your body has changed. Il corpo è cambiato, Le corps a changé. You have pains. hai dolori, Tu as des douleurs, You're tired. sei stanco tu es fatigué. Things are not going so happily. e le cose non vanno così bene. Et les choses ne vont pas si bien. So I'm so grateful. E quindi sono molto grato. Et donc je suis très reconnaissant. Call it higher consciousness. Chiamatelo coscienza superiore, Appelez ça conscience supérieure, Father, Mother, padre, madre, père, mère, Holy Spirit. Spirito Santo. Esprit Saint. The Buddhists call it in Sanskrit Tathagata. Tathagata. In sanscrito, nel buddismo, si chiama Tathagata. Dans le sanskrit, le bouddhisme, on l'appelle Tathagata. Translation, omnicomprehensive wisdom. Saggezza onnicomprensiva.
la sagesse omnicompréhensible. Something is running all of it. Qualcosa che guida tutto. C'est quelque chose qui conduit le tout. And the more I am in it, E più io sono in esso, Et le plus que je suis en lui, the more you let go, più, più sei in esso, più lasci andare, plus tu laisses prise, and the more you feel perfection operating through you. e più senti la perfezione che opera attraverso di te. et plus tu ressens la perfection qui travaille en toi. Just because I'm so light, E questo perché sono così leggero, Seulement parce que je suis tellement légère. so I don't know where I'm going. quindi non so dove andrò. Donc je ne sais pas où j'irai. I don't know if I will. I call the level 4. Quindi non so se arriverò a quello che io chiamo livello 4, Je ne sais pas si j'arriverai à ce que j'appelle le niveau 4. The kind of what we say the miraculous state of resilience. quello che chiamiamo lo stato miracoloso del respiranismo, Ce qu'on appelle l'état miraculeux de l'état pranique. Maybe, maybe not. magari sì o magari no. Peut-être oui, peut-être pas. I feel so good now. Ma adesso mi sento così bene, Mais maintenant, je me sens tellement bien. That is really what is important, to feel good here and now. ed è questo ciò che è veramente importante, sentirsi bene qui e ora. Et c'est ça qui est vraiment important, se sentir bien ici et maintenant. Okay, I grab a question. Un'altra domanda? Si, please. Thank you for your talk. I really enjoyed it. My question is, I have been doing personal development for a couple of years, and all the messages were follow joy, like be happy, find your happiness, like stay away from suffering. But you're talking about suffering is the way to joy. There's some kind of correlation. So that is epiphany I'm having this day while I do fasting. It feels good after, but the process of suffering, it's hard to deal with. So please talk a little bit more about the suffering. Yes. The joy and suffering and joy. Thank you. Thank you, love and Quindi- joy. La domanda riguarda la relazione tra la gioia, la felicità e la sofferenza. Quindi spesso quando nel percorso di sviluppo personale si dice di stare nella gioia e nella felicità, evitare la sofferenza. Ma Nicolas ha detto che è proprio la sofferenza che è la via per la gioia, quindi chiede di esplorare un po' di più questo aspetto. Donc la question c'est par rapport à la souffrance et à la joie. Et parfois quand on fait des travaux sur soi-même personnels, on dit qu'il faut être heureux, qu'il faut éviter la souffrance. Mais en fait, Nicolas, il nous parle de la souffrance pour arriver à la joie. Donc la question, c'est lui, il demande de approfondir cette souffrance. Okay, it's called the body of pain. Si chiama il corpo di dolore It's a natural process of nature, of life. ed è un processo naturale della natura, della vita. Ça s'appelle le corps de douleur et c'est un processus naturel de la vie. It starts with the seed, Inizia con un seme Et ça commence avec les graines that suffers but grows. questa sofferenza cresce, et cette souffrance grandit It has to grow through the ground, cresce nel terreno et grandit dans la terre has to get up towards the sun. It's cold. e man mano cresce e si eleva verso il cielo, il sole. et de plus en plus il se lève vers le ciel. Comes out of the ground and see the sky. Esce dal terreno, vede il cielo
sort de la terre, voit le ciel, and start building une tige. Comment on dit une tige? euh, Ouais? il gambo. No, ma in English. Ah, Okay, he starts building his body. Inizia a formare uno stelo il commence à former la tige Because he wants to become a flower. perché vuole diventare un fiore. parce qu'il veut devenir une fleur. And when he becomes a flower, E quando diventa un fiore, that's it. ecco, il gioco è fatto. Et quand il devient une fleur, voilà, c'est fait. You understand that that is joy and happiness when you see the flower, because you see the flower, it brings you joy. It's a pure matching. And if you're not yourself a flower, the flower is like you are the flower. It's a quantum effect, I call it. You become the flower the moment you see it. For a moment, you get the smile of the flower. Ora, comprendi che gioia e felicità quando vedi il fiore ti dà gioia ed è quello che io chiamo un effetto quantico. Tu sei il fiore è te. Et donc, tu vois, le fleur, c'est ce que j'appelle un effet quantique, c'est-à-dire tu es les fleurs et les fleurs est toi. In the same way, when you reach the state, you become the flower, yourself. Allo stesso modo, quando raggiungi lo stato, tu diventi il fiore. Et de la même façon, quand tu rejoins un état, tu deviens la fleur. And this is why everybody smiles to Victor. Questo è il motivo per cui tutti sorridono a Victor. Et ça, c'est la raison pour laquelle tout le monde sourit à Victor. This is why when you reach the state, you walk in the road, everybody kind of, you see all smiles everywhere. E così quando raggiungi lo stato e cammini per la strada vedi un sacco di sorrisi. Et c'est comme ça que quand tu rejoins cet état, tu marches par la rue, tu vois beaucoup de visages qui sourient. Because you bring smiles to everyone also. E perché anche tu porti sorrisi a tutti. Parce que toi aussi, tu apportes des sourires à tout le monde. And this permanent state becomes the union, and so you're always supported, and you become and you melt with all the field. Is you and you are the field. E questo stato è un'unione, quindi tu ti fondi con il campo. Parce que cet état, c'est une union, et tu te... Fond. avec l'état. L'état. State. L'état. So now I want to talk about something important. Ora vorrei parlare di una cosa importante. Maintenant, je voudrais parler de quelque chose d'important. You see how I move, I act, my kind of energy. Ora vedete come io muovo, mi agisco, vedete il mio tipo di energia. Vous voyez mon énergie, comme je bouge, comme je travaille, je marche. I think I'm more active than I should be. E credo di essere più attivo di quanto dovrei essere. Et je pense d'être plus active de ce que je devrais être. So I sometimes, when I'm losing a bit of weight, Quindi a volte quando perdo un po' di peso, donc parfois quand je perds un peu de poids, from my mental and physical activity, per la mia attività mentale e fisica, pour mon activité mentale et physique, I go and have something of material food, prendo un po' di cibo materiale, je me nourris avec de la nourriture matérielle. I rebuild completely my body as I want it, e riformo il mio corpo così come lo voglio, je construis à nouveau mon corps dans la forme que j'aime. and this is why I say I mediumly eat once a week, mediumly, ed è per questo che io dico che mediamente mangio una volta a settimana. Et c'est pour ça que je dis que
Plus ou moins, je mange une fois par semaine. Because when I eat two, I gain weight. Perché quando riacquisto peso, Parce que quand je gagne du poids, When I eat twice a week, I gain weight. quando se mangio 2 volte, quindi se mangio una volta questo peso, se mangio 2 volte ancora questo peso, si je mange une fois, c'est un poids. Si je mange 2 fois par semaine, c'est encore un autre poids. But sometimes when I accompany groups, or now it's 11 days, ma a volte quando accompagno dei gruppi oppure in questi giorni del festival, 11 giorni, Mais parfois, quand j'accompagne des groupes, ou maintenant, pendant le jour du festival, 11 jours, so I see my energy in my body is getting more and more used to this kind of lifestyle. vedo che il mio corpo, la mia energia si abitua sempre di più a questo stile di vita. je vois que mon corps et mon énergie s'adaptent à ce style de vie. I have I feel the modification. I have at my own small level. I have modifications of my body. E sento il cambiamento, la modificazione del corpo a mio livello. À mon niveau, je ressens, je vois les modifications qui se font dans mon corps. So yes, food is at the base of all our problems. E quindi sì, il cibo è alla base di tutti i nostri problemi. Donc oui, la nourriture, c'est à la base de tous nos problèmes. The same way we eat food, Nello stesso modo in cui mangiamo cibo, De la même façon dans laquelle nous mangeons, we eat nature, mangiamo la natura, nous mangeons la nature, forests, le foreste, mountains, montagne, les forêts, les montagnes, rivers, fiumi, les rivières, oceans, oceani, océans, everything. ogni cosa. We're eating the planet. Stiamo mangiando il pianeta nous mangeons la planète. This is not sustainable. e questo non è sostenibile. Ce n'est pas soutenable. So we want a happy world, free world, Vogliamo un mondo libero, un mondo felice, Et nous voulons un monde libre, heureux, free of possessions, libero dalla proprietà, libre de la propriété. so if you keep free here, you will keep free on outside, free inside, free outside. e così se ti mantieni libero dentro ti manterrai libero anche fuori. Et donc, si tu es libre dedans, tu seras libre aussi dehors. Time is out, right? Thank you. Grazie. Merci, hein.